Sì, sì. Un casino! Un casino! Mi piace il piaggio trasportivo, si viene attraverso il trasportivo. Che grata! Questo suo amore! Sì, ha capito che nasce un casino! Guarda che bella! Al mare, ma che casino! Ma a Magori, quante volte ti portava al mare, tutte le settimane, tutte le settimane, tutte le settimane ti portava, ma a Magori, ma a Magori!